... Gridare il nostro grido di non una di meno, possiamo cominciare a metterci tutti qua L'otto morto è dimenticabile ... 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 Sì, oggi siamo in piazza per tanti motivi, oggi è la festa della donna, ricordiamolo che è nato questo giorno non come una festa gioiosa, ma per ricordare tutte quelle donne è finito all'aborto, al timore, sale alle cronache giornalistiche in maniera sempre più evidente le donne non ci stanno, di tutte quelle donne che più non hanno voce, siamo frutto altissime e feroce Siamo femministe e siamo combattive, le parti, le vittime, le passive, siamo femministe e siamo combattive Siamo l'urdo altissimo e feroce, tutte quelle donne che più non hanno voce, siamo l'urdo altissimo Fol darker! Grazie, buona ragazza! Non mi vedi, se mi ami, non mi vedi, se mi ami, non mi vedi. Siamo femminissime, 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 siamo femminissime. Siamo femministe e siamo compasile. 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 Siamo femminicidio nel 2016 sono state 113. Nel mese di settembre... Siamo femministe e siamo compasile. Siamo femministe e siamo compasile. Siamo femministe.